I giochi sono fatti. Si sono conclusi ieri, infatti, i termini per la presentazione delle liste elettorali e i nomi dei candidati sindaci per i comuni di Badia Polesine, Fratta Polesine, Giacciano con Baruchella, Lusia e Trecenta sono ormai ufficiali e non sono mancate sorprese. Come si era intuito nelle ultime ore, a Badia Polesine la poltrona di sindaco se la contenderanno Gastone Fantato per la lista Essere Badia, Canzio Bonazzi per Badia Anch'io, Barbara Tomì per Badia con Noi e Adino Rossi per la lista civica Tre Torri. Anche a Lusia ci saranno 4 liste, di cui ben 2 capeggiate da candidati sindaci donna. I contendenti alle elezioni del 6 e 7 maggio saranno Paola Seno con la civica Lusia nel cuore, Manuela Pasqualini per la lista della Liga Veneta Lega Nord Padania, Mirko Massaro con la lista Energia per Lusia e Luca Prando per Lusia Unita. A Trecenta si assisterà ad una corsa a 3 con la ricandidatura del sindaco uscente Antonio Laruccia per la lista Casa Comune, che si scontrerà con il candidato sindaco della lista Liga Veneta Lega Nord Padania, Impegno Civico per Trecenta, Cinzia Tommasini, e con l'assessore provinciale alla sanità Guglielmo Brusco, che si candida nel suo paese con la lista Trecenta Benedetti. 4 candidati anche per eleggere il successore di Riccardo Resini a Fratta Polesine, dove i contendenti saranno Mario Bellesia della lista Insieme per Fratta, Damiano Cuccolo per la lista Liga Veneta Lega Nord Padania, il vice sindaco uscente Giancarlo Olivieri della lista per Fratta e il presidente della provincia di Rovigo Tiziana Virgili con la lista Tutti per Fratta. La situazione più strana è quella che si è creata a Giacciano con Baruchella, dove è stata presentata soltanto la lista Uniti nei valori e nelle idee, che sostiene la vice sindaco uscente Mariella Sperandio. In questa curiosa situazione, tutti i candidati consiglieri saranno eletti e il Consiglio Comunale non avrà alcun consigliere all'opposizione.